Sono qua, solo in casa mia. La mia migliore amica è solo lei, la follia. Grido a squarciagola e colpisco con le mani forte la mia testa, mentre una voce maligna sussurra al mio orecchio: fa a qualcuno la festa. Inizio a contemplare un cappotto e penso che quello sarà il mio travestimento, mentre a qualcuno, non so chi, regalerò un orrendo patimento. Il mio strumento di morte sarà un coltello. Sgozzerò la mia vittima come un grasso porcello. Il sole sta calando e attendo con ansia la mia amica oscurità, mentre un povero innocente si prepara inconsapevolmente ad un viaggio di sola andata per l'aldilà. Un rumore nella notte ti sveglia e ti fa sobbalzare. Vedi me, l'uomo col cappotto pronto ad ammazzare. Gridi pietà e delle lacrime scivolano sul tuo giovane viso, mentre sulla mia faccia ormai segnata dal tempo compare un malsano sorriso. Il mio coltello affilato squarcia il tuo petto e il tuo sangue tinge di rosso il bianco letto. Prendo come pegno il tuo ancora pulsante cuore, nella speranza che mangiandolo io possa essere infuso d'eterno amore. È la solitudine che muove le mie gesta. Mia madre è sempre stata con me onesta. Nel cuore delle persone risiede l'amore, diceva lei. Così ella aveva smosso i pensieri miei. Son l'uomo col cappotto che desidera amore, ma che per un triste destino è diventato della morte il signore.